E qualcuno canta. In che mese sei nato Carlo? A maggio. È nato a maggio. Un applauso a Carlo. E la canzone fa così. Nato a maggio si alzi, si alzi, che è nato a maggio si alzi, che è solo Carlo. E prende il suo bicchiere, lo beva fino in fondo, bevilo, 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 bevilo. Se l'ha bevuto tutto e non gli ha fatto male, l'acqua fa male, il vino fa male. Bene? Allora, abbiamo capito come si gioca. Adesso facciamo questo gioco tutti insieme. Facciamo questo gioco tutti insieme, ma bisogna ricordare tre regole. La prima regola. In Italia è vietato nascere in due mesi. Potete nascere in un solo mese. Ci chiedete nemmeno. Ci chiedete nemmeno. Seconda regola. Bisogna vuotare tutto il bicchiere. Se c'è così di vino, via tutto. Se c'è così di vino, via tutto. Terza regola. Chi è ubriaco non sale sul bus. Allora, cominciamo da gennaio, vai.